brau con la parole scrittas, autar tant con che las ditas, tant che le stat bonde in canter prodoioras isoende la scola ladina de fassa. Paolo Rumitz, giornalist che per Repubblica scrif de viajas fora de antar, la porta dant sia esperienza. Tant al dut che la de una persona nasciuda sul confin, le da Trieste, ma solo al dut che la de nom che antenu che per capir la storia besegna che la si è vivuda e sentuda. Trento e Trieste dal punto di vista della guerra hanno in comune l'esperienza del fronte orientale, il meno conosciuto, il fronte della Galizia, ed è una cosa che ci differenzia molto da tutti gli altri italiani, perché da Trento a Trieste tutti sanno cos'è la Galizia, a Udine e a Verona già non si sa più, è un nome che si confonde con l'analoga regione spagnola. Desche i Trentins, ence chi dal Friul, canche le crappafora la Gran Vera, i fase apert dell'Imper, ence ic era staccia manè sul fronte galiziano. Na vera che per desvaliva regions, rus e todesc novella ricorder. Na vera che non ha lasciat trincees e che donca la resta de mote la letras che i sudè manea accesa. Paolo Rumitz, a bon cont, non le ruati che eras di studenc con tan di faccia del cattordas, che se pellesar ence ti libras, ma portandant l'esperienza personella di sudè, il managio, il rancio, che ruea vigni doidis, il freit e i rumores della vera. Robert, che se pellentenar, demonstra se va sui lesci e se si mette tela brais de chi che era lo. A questa vida, se pellentenar, col cher e col stomac, che l'è stata questa tragedia del Nefcen. La lettura di testi storici non è sufficiente, bisogna leggere i diari, quindi la parola di questi ragazzi che non erano colti, però avevano una percezione della realtà folgorante, in situazioni più simili possibili. Quindi fatica, fame, paura, temporale, e allora tutto quello che loro hanno scritto acquista un significato diverso. Per il giornalista, alla fine, ince se gli uomini di chi tempo si era piccoli e non rincurè, gli era zis forci. Gli era uomini di valuta, che gli era ince boin de grignere, ince temez ai struscias e alla fadias.